E' morta la madre non mangia, questa è bestia che campa poco. Vabbè anche a me mi è morta mia mamma, ma io mangio lo stesso. Tu devi stare solo zitta, non devi parlare mai più. Devi stare zitta, basta, silenzio. Sì, ti piacerebbe, piacerebbe, viacchia, è più male, come la pisco, come la vogliatele da fuori da? Grazie a tutti.